Sto filmando, sto filmando Dai Manuel, 1-2 Manuel 1-2 ti ho detto, 1-2 Finisco a destra, Manuel non rimani a prendere colpi come mai Finisco a destra e gancio, così Poi ti giri Forza, non rimanere fermo Più stretto il destro Non dare la schiena Stai dritto, non stare fermo, non stare fermo Muovi il tro, ecco, muovi 1-2-3, forza, 3 colpi Forza, 3 colpi, Manuel Lavora anche al tronco Non dare la schiena Ritorna chiuso in guardia, Manuel Sinistro, destro e gancio, forza Chiuso però, chiuso Montante destro Quando la devi fare? Adesso, appena te lo dico Montante destro e gancio sinistro Ok Ok, col lavoro Dai, chiuditi Chiuditi, lavora Lavora, lavora Così, dai Chiuditi Montante ora Oh, l'ho detto Montante destro Ancora Toglili il colpo e lavora Toglili il colpo e lavora Montante destro Veloce E gancio sinistro Toglilo il jab Toglililo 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 e entra Toglililo e entra Toglili quel jab ed entra Toglililo Subito E rientra subito col destro Non aspettare Ancora devi prendere colpi Montante destro e gancio Non caricarlo da dietro Tiralo e basta Spingilo e via Spingilo e via Non è clincio Spingilo, non è muoitai Montante destro e gancio Subito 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 No Troppo tempo Subito Ora Montante e gancio Montante destro e gancio Ora Questo devi fare Subito Di nuovo Montante e gancio diretto Tre colpi Montante e gancio diretto Non rimanere a prendere colpi Non rimanere nell'angolo Esci Lavora Dagli i colpi tu Se no ti li da lui Troppo tempo Troppo caricato quel destro Tiralo e basta Tira i colpi così Dai Tira i colpi Forza Due ganci Montante destro Montante destro Al viso Ok E gancio e diretto Tre colpi Forza Montante e gancio diretto Troppo tempo per quel montante Lo carichi da dietro e non fa Si vede Esci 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 Tre colpi Ok Bravo Tre colpi Tre colpi Sinistro adesso sinistro Spingilo e tre colpi Tre colpi ora Non rimanere a prendere colpi Forza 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 Troppo Troppo bloccati quei colpi Tirali veloci Sciolti Così Ancora Veloci Destro Destro Manuele Desrogante Tempo Destro Corpo Coronio Lontan